Ehi là, sai dove ti trovi? Siamo nei pressi del fiume Oreto, il più importante corso d'acqua di Palermo, anche se oggi non sembrerebbe. L'Oreto è un fiume sostanzialmente dimenticato dai palermitani, estraneo e passivo alla vita di quest'ultimi, nonostante il suo lavoro naturalistico è di risorsa idrica, potabile ed energetica. Si estende per ben 22 km e attraversa i territori dei comuni di Altofonte, Monreale e Palermo stessa. Era un fiume talmente ricco e abbondante che, addirittura nel 1681, esondò devastando interamente la vegetazione, le campagne e i mulini. Oh, che catastrofe! Dopo quest'ultimo avvenimento, vennero adottate delle precauzioni e le acque dell'Oreto non furono utilizzate per scopi irrigui, ma esclusivamente per il movimento delle ruote dei mulini che punteggiavano la valle e servivano per la macina del grano, dei cereali, del sale e anche delle polveri da sparo fino al XIX secolo, quando furono sostituiti dai motori a vapore. Oggi il Comune di Palermo ha predisposto un progetto per lo sviluppo del Parco del Fiume Oreto, al fine di una riqualificazione del sistema fluviale e alla valorizzazione della flora circostante. La vallata, infatti, ricca di acque che rendono fertile il suolo, è caratterizzata da una grande abbondanza di piante rare che costituiscono un habitat perfetto per diverse specie di uccelli migratori. Fantastico, no? Se sei un cittadino di Palermo, aiutaci a restituire dignità ed elementi fondamentali della città ormai abbandonati o dimenticati. Se provieni da un'altra città, ci auguriamo che tu possa coglierne la bellezza e l'importanza che hanno donato. Ciao ciao!